Ma che davvero ti fai fregare così? Comunque ogni volta non te regoli, mi fa male la mascella. Ma lui deve essere reale la situazione, che stiamo a fare? Se no pare un giochetto, capito? Adesso ti faccio vedere due modi per evitare il contrattacco rapido di braccia. Sul mio middle kick, lui mi tira un diretto braccio dietro, io lo paro deviandolo e sparo una ginocchiata afferrandolo se possibile. Boom! Ma va bene pure senza, Sul mio middle kick rimango col ginocchio alzato e sparo un tip, un frontale. Così lo mando via. Regà, facile, no? Quindi, perché mi devo fare da solo? Questo è stupido. No, vabbè, questo era perché ti sei dimenticato il terzo modo. Mi ha preso il muscolo, mi ha preso. Terzo modo. Questa è buona perché cade. Doppio il middle, velocissimo, con uno sweep all'altezza del polpaccio. Così è sicuro che lo sbilancio. Mazza, questa da paura, cadi da...